Il giorno dopo la sconfitta in Scozia di coloro che chiedevano la separazione dal Regno Unito, ai veneti non è venuta meno la voglia di indipendenza. Sul referendum scozzese positivi i commenti di molti politici nostrani. Per il presidente del Consiglio regionale Ruffato si è trattato di una stimolante lezione di democrazia. Per il presidente del Veneto Luca Zaia il referendum scozzese cambierà comunque le cose. Tutti noi parliamo di indipendenza, parliamo di referendum, abbiamo preso coscienza che esiste la Scozia referendaria, che esistono le Fiandre, che esiste la Catalogna, che esiste il Veneto. Insomma, qualche mese fa, non qualche anno fa, tutti questi discorsi i cittadini non li facevano. In Scozia ha prevalso l'europeismo, afferma l'UDC Antonio De Poli, ma non è stata una vittoria schiacciante e il risultato non va sottovalutato. Un voto che guarda al futuro, secondo il senatore del Nuovo Centrodestra Maurizio Sacconi. L'appuntamento referendario ha peraltro suscitato anche commenti critici, come quello di Gennaro Marotta dell'Italia dei Valori. A maggior ragione, dopo il risultato in Scozia, diciamo agli indipendentisti nostrani no secessione, ma più autonomia normativa e finanziaria. Anche il mondo dell'industria appare scettico. Tante volte le nostre imprese trovano degli ostacoli che non sono dovuti alla centralità di Roma, sono dovuti magari a una mala gestione che c'è anche all'interno del nostro territorio. Perciò si può fare anche se siamo insieme e il fatto di dividerci non significa riuscire a far meglio. Solo ieri le varie anime dell'indipendentismo veneto hanno dato 30 giorni di tempo alla Giunta per dare il via all'apertura del conto corrente che finanzia la consultazione. Il governo si è messo di traverso ed è difficile parlare di date per il referendum, ma il Veneto non si ferma. Si è messo di traverso, però noi siamo persone che rispettano la legge, ci confronteremo fino alla fine, anche perché i veneti se vanno a esprimersi per un referendum lo devono fare in maniera ufficiale, legale e senza correre alcun rischio.